Silleremo i morti, i mortacci vostri sono tutti risorti, vittoria, marciare, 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 non marciare, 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 dittatura poveraria, dittatura poveraria, lutto, lutto di lunga durata, lutto di popolo armato, lutto, continuo, sarà, e i sogni, un video a marcia da vestito, non mi chiedi, potere e mani da, ragazzeo, bra la la, muovire, muovire, e mai più r biriore, marciare, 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 Marcine, dittatura funeraria, dittatura funeraria, lutto, lutto di lunga durata, lutto di popolo armato, lutto continuo sarà il zombie, unido e mascherà vincido, zombie tudier, sicuro l'America.